Io penso che è stata una bella compagna mia teatrale. Esatto, diciamo così. E fece una sceneggiata con me molto bella. Mamma, ti porta innamorata mia. E lei? E lei? E lei? Dillo tu. Mirna Doris! Applausi! Congratulazioni. Volevo dire che è aspetta, voglio ancora farti una fortuna quella della nostra città, perché fortunata com'è ha avuto Mario Merola, che è nato napoletano e in tutto il mondo è un mito. Un mito come l'America Frank Sinatra, come Parigi e la Francia aveva Edith Piaf. Noi abbiamo sempre il nostro mito che è Mario Merola. Io sono veramente onorata, veramente, di essere qui e aver fatto, cantato delle cose insieme a questo grandissimo artista. Perdonami, una parentesi rapida, dobbiamo fare stringere. Intanto voglio un bacio. Grazie. Allora, Mirna Doris. E a Gitto che ci vuole un solo stasera. Sei emozionato. Mirna Doris, prima di lasciarti la tua bellissima canzone, che c'entra appuntamento, bellissima canzone davvero, voglio dirti, noi tra un po' partiremo con un programma, voglio strapparti una promessa. Sì. Ospite insieme a Mario, in qualche puntata? Sì, certamente. Volevo dire che questo è un pubblico, ci avrà quante persone? 150.000 persone. 100.000. Ci dicono che c'è Mario Merola e tanti artisti che fanno onore a Napoli, ma 150 in questa piazza ci dicono quanto i napoletani vogliono sempre le canzoni napoletane. E non ho capisce nessuno. Allora, Mirna Doris, 100 appuntamenti. Tu con me, naturalmente. Tutta gente mo diceva, questa è la tonalità di Mario. Tutta gente mo diceva, canto prima io, mo diceva che la si chiamano incatenatore e chi sa va sa s'avvelena e muore. Ma io non ci credevo, pure se era una santa verità. Non si cambia tutta vita. Senza un amore cadrà calore. Ti dico, e campo con un cielo rindo cuore. Ma ancora non ci credo, no, io non ci credo. Mirna Doris! Thank you.
voi.